clandestini cazzo vai non c'è giù la gente vai ma nervi oh adesso adesso mai più via via è arrivato il boss è arrivato il boss il figlio si ha sgamato il boss la seconda è prima la prima è la mangiata la foglia la seconda è questa tutta roba non lo scopo dite ooooh ehi no tramestate è stato un po' di scatenarsi scatenare la risa c'è la stella Chissà, ho visto che mi hanno detto in Greco.